Salve a tutti ragazzi, io sono Elfio e benvenuti in questo nuovo video. Questo episodio è stato montato da una live, quindi se la prossima volta vuoi seguirmi in diretta puoi trovarmi su queste piattaforme in questi giorni e a quest'ora. Mi raccomando, non dimenticate di supportare il canale iscrivendovi e lasciando un commento e un like a questo video se vi è piaciuto. Date sempre un'occhiata ai vantaggi che ho previsto per chi decide di abbonarsi al canale e diventare così un vero lupo. Eh già perché lo sapete che è esattamente questo il modo per entrare a far parte ufficialmente del branco di lupi di Elfio, anche se voi iscritti normali siete comunque già dei lupetti. Altra cosa ragazzi, non dimenticate di schiacciare la campanella che vi mando una notifica ogni volta che c'è un nuovo video e di dare sempre uno sguardo giù in descrizione perché oltre alla descrizione vi lascio sempre il link al mio canale sul sito Viola e il link al mio store dove se volete potete acquistare il merchandise col mio logo. In tutti i video poi vi lascio tre parole segrete, una all'inizio, una a metà e una alla fine del video. E soltanto chi me le scrive tutte e tre giù nei commenti riceverà un cuoricino al suo commento. Detto questo vi ho detto tutto, quindi iniziamo. B- non mi piace tanto quanto a meno, devo essere sincero. Mi piace più a meno piuttosto che B-. A meno, a meno. Vediamo qui. Un po' io co te chigno. Sì? Grazie. Dunque abbiamo la carambola Abbiamo vite assai Vite assai ho deciso Dobbiamo comprare anche quest'altra roba Per essere felici secondo me Ma giusto per la ricerca della felicità Non per altro motivo Dunque Carlone Con il tuo abbonamento ti sei assicurato Il fatto che le pubblicità Non ti disturberanno mai più E questo è quanto Quindi non ti perderai mai più niente Con le pubblicità Avevamo detto che eravamo caldi con l'aereo Quindi andavamo a fare l'amico volante Sempre il dottor matto Però il dottor matto è un bel po' difficile Io mi ricordo Ed è più difficile di quella del teatro Il destino vuole che io vado a fare il teatro Secondo me Andiamo a fare il teatro Brunil de Butterfly Tapperuglie al teatro Vai facciamo questo Niente più S22 Visto? Contento no? Gambare gambare gambero Gambare gambare gambero Ok vediamo la tizia qui Non mi ricordo affatto Mi ricordo lei Ma non mi ricordo che cosa fa Salve Mi ricordo che era abbastanza facile Pi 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 Senza dubbio Pi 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 Ma sei matta Mi salta nella testa Matta ragazzi Mi calcia Ah questi sono fastidiosi Rimangono nel per terra Non ricordo Sinceramente oddio Sono rimasto su uno di questi puttini Non sbaglio ma mi sono fatto colpire Alla cavolo perché stavo guardando Questo angelo Sono salito su un angelo ragazzi O è stata una mia impressione Forse no Crepa Guardatela lì dietro dove vai È andata con il suo amico Ehi che fai Io mi odi Tieni Biberons Mamma mia Macchine topidi Troppa roba Troppa roba Schifo totale Solo una prima fase Non mi ricordo proprio per niente Che fa Le semente olivia di Popeye Vero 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 Rivampata diciamo Un revamp di olivia ragazzi No Vabbè Questa è utile assai Questo cuore Quando fa così Mi cade nella testa Va bene Male Mi pare che poi alla fine Diventa tipo una valchiria Qualcosa del genere di potente Questa è matta assai Ok Buono Mamma mia Buono Pesa Mamma mia Grazie mille per il follo Dead poco Grazie mille per il follo Ragazzi I vostri nomi sono Oh Questo coso Questo coso nel per terra Mi colpisce Non me l'aspettavo Zitta Oddio Ho sbagliato completamente Mira Questi Facciamo così Il bambino Non mi aspettavo Sinceramente Che No Vabbè È chiuso tipo in un angolino L'amica Non mi aspettavo Che ci fosse Il bambino E che il ventaglio Mi colpisse Anche In Momenti In cui È già appoggiato Nel per terra Ma va bene Va bene Andiamo avanti Lo stesso Anche se sto morendo Ok L'abbiamo angelizzata Ragazzi Ora diventa una valchiria Eh me lo ricordavo Molto cattiva La luna nera Ragazzi I fulmini Le saette Che cosa c'è dentro Quella luna Una stellina carina Ok buono Lightning Mamma mia Nuovo Fulmini Stellina Sì Ecco come si fa Doveva colpire quella Io ho fatto senza Prima Ok E ora cosa fai Non ricordo affatto I saluti C'è anche il papa All'addietro Mamma mia Il papa Mamma mia I fiori I ombrelli Di Knockout ragazzi Easy peasy Lemon squeezy Easy peasy Lemon squeezy Bazzicchiole Bazzicchiole Dopo brutto pure Olivia Benvenuto Benvenuto Where are you from? I'm from Italy Hi welcome The channel is Italian But you're welcome anyway If you want to ask anything in English I will reply in English No problem B Vuto Molto scarso I don't understand Italian very well But I could make it understand Ok No problem You can speak English I understand And I can reply in English Grazie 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 Bravo Bravo Questo è il fio Il fio Bravo Bene È andata bene Molto bene direi B Voto un po' scarso Ma L'avrei potuta fare anche più Più meglio ragazzi Più meglio Però Brunil Butterfly L'abbiamo presa Ah ma qua c'è ancora un altro boss Qua dobbiamo prendere il treno dell'orrore Me lo ricordo Questo è terribile Terribile È veramente tosh Do quello Quello sarà il nostro scoglio di oggi Mi sa Ogni live c'è uno scoglio ragazzi Eh Se lo coglio Lo scoglio Non problemi Brunil The Butterfly Adesso andiamo al professore Matto E con questo per oggi è tutto Allora ragazzi Che ve ne pare di questo video Mi raccomando Fatemi sapere la vostra opinione Giù nei commenti Io per oggi mi fermo qui Di solito vi do appuntamento A un prossimo video Sempre qui Sul mio canale E come al solito Vi ricordo di iscrivervi al canale Se non siete già iscritti E di lasciare un bel like A questo video Se vi è piaciuto Date sempre anche un'occhiata I vantaggi che ho previsto Per chi decide di abbonarsi al canale Come questi abbonati qui Ed in particolare Devo salutare Nina Stella Conci Ladycroft Joelle Avannotta Fabio Christian E Miss G Ragazzi siete davvero grandiosi Dei veri lupi Grazie mille per il vostro supporto Ciao Grazie mille per il vostro supporto